In questo giorno, il nostro, sono stato per una lunga ora disteso tra la neve ed ho visto sviadire lentamente un sogno. Al chiodo fisso del tuo rifiuto ho sospeso la cedra. Se ancora c'è, dai la colpa al vento. Al chiodo fisso del tuo rifiuto ho sospeso la cedra. Se ancora c'è, dai la colpa al vento. La pietra è una fronte dove i sogni gelano, senza l'acqua tutta nei cipressi ghiacciati. La pietra è una spalla per portare il terra, con alberi di larve e nastri e pianeti. Ho visto piogge grigie correre verso le ombre, alzando le terre e le braccia crivellate, per non essere prese dalla pietra stesa, che scioglie le monolebra senza avere il sangue. Perché la pietra coglie selezze e lupoli, scheletri da lodoli e lupi di pelumi, ma non dà suoni, né cristalli, né fuoco, ma alene, alene e altre alene, senza muri. Ora sta sulla pietra Ignazio, il ben nato. Contemplate la sua figura. La morte l'ha coperto di palli di zolfi e gli ha messo una testa di scuro minotauro. La pioggia entra nella sua bocca, il vento come pazzo il suo petto ha scalato e l'amore, imbevuto di lacrime e di neve, si riscarga in cima agli allevamenti. Un silenzio putrido ricoso, si era più un corpo presente che si sfuma.